Musica Bella ragazzi qui Ron e bentornati Eccoci qui oggi con questo nuovo episodio dello scatafascio mentale delle caro corse A gran richiesta perchè tanta gente ama vederci rovinare la nostra reputazione Oggi assieme a Molluoni e De Lube già presenti nel primo episodio abbiamo come ospite speciale il buon Dread pronto a farci sentire un po' le sue capacità A far vedere le mie doti da cantante di Sanremo Ovviamente ovviamente vediamo se avrà l'X Factor o meno Sicuramente Ricordiamo le date del tour comunque Ma c'è Fedez in giuria? Sì sì ovvio ovvio attenzione saranno 4 gare perchè siamo in 5 e uno si salverà il culo e non canterà Chi arriva ultimo canterà la canzone che è il primo mi consiglierà di fare come già assiglierà tra l'altro Dello hai letto il titolo? Cazzo c'è scritto a Dopoland Vieni presto Cazzo Vieni presto Si vola al ritmo della noce Stiamo volando signori Stiamo volando Oddio 30 al cielo Quanto ho saltato La scena di Dello lo inculo volando Oddio che ha affinato Oddio Oddio sul palazzo sono arrivato Ragazzi sono arrivato sul palazzo Allora prendi bene l'ugola e inizi a fare i gargari Ragazzi c'è un problema La mia macchina non sale più sulla rampetta Si è alzata la rampetta Il gioco starà dicendo che vuole che canti te Oddio No cos'è sta rampa No No l'ho presa storta Oddio ce l'ho tutti dietro ma sono primo Oddio Vieni qua Ti lancio le scarpe Vieni qua Ma cosa cambia Posso soltanto scendere la canzone Adesso è la gara per scendere la canzone Io ragazzi per l'acuto di Dread Tirerei 30.000 mi piace così al colo L'ultimo Sto già scrollando il mio elenco di Sarabanda Delle canzoni da scegliere Di Sarabanda La indovino con una Dread et l'uomo gatto Lol Ma quanto è lunga sta gara di merda Eh 6 km porco 2 Dai Dread Sto volando Puoi ancora recuperare Si posso recuperare un minuto e 10 Ovviamente ogni volta avremo ospiti speciali Sono arrivato al traguardo ragazzi Preparo la canzone Oh ho sbagliato Preparo la canzone La scatola di sardine Cristo C'ha pure la bolletta Ahhhh Eccomi qua Andiamo Se ti sapono consigli Ti ricordo che c'è sempre un grande amico qua vicino a te Sposa la macchina Attenzione Dread Lo sto vedendo Aia Dread Aia Dimmi la canzone Almeno mi preparo psicologico Eh no È surprise motherfuckers È surprise La dovrò conoscere Prima di cantarla La conosci benissimo fratello Se mi fai cantalino dalla Lazio Ho guitto No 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 Io guitto te lo dico Cioè non fai Grazie No no Non fai il video Non fai il video Te lo dico Un momento che tutta Italia aspettava Tra la radio e il telefono Risuonerà il tuo addio Di sere Tan tan Nere Non c'è tempo Non c'è spazio E mai nessuno capirà Puoi rimanere Tan tan Nere Perché fa male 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 da morire Senza te Bravissimo X-Factor E per lei Digimon Guarda mi sono emozionato C'è l'X-Factor Goat Red Mi sono emozionato Stavo per tirare fuori la cioola Ma ho evitato Assolutamente l'X-Factor Signori Pazzesco amici Tu sei consapevole Del fatto Che tu adesso Non dovrai più cantare Ma dovrai solo addobbare Io addobbo Ron Tutta la gara E gli faccio cantare l'ino del Torino Pensavi che avrei failato di più vero? E invece Dread Se l'è cavata No Dread GGVP eh Quasi ai miei livelli Quasi Quasi eh Quasi Prossima volta si sceglie Ron Ron Tu che macchina c'hai? Io quello verde No quello bianco Vieni qua Ron Vieni qua No no Verde no Vieni qua Non ci si può arrivare Non ci si può arrivare Non ci si può arrivare No rega non ci si arriva No ma rega mai non ho fatto il primo salto Sì il primo l'ho fatto Non ci puoi arrivare No Voglia porco Oh cazzo E la madonna rega è altissimo Merda l'ho preso Come l'ho preso? Come l'ha preso? Sì l'ha preso Sucate Ha preso la tua scia per quello Non l'ho preso la scia di nessuno Pirla No no Oh ci arrivo ci arrivo ci arrivo No Non ci è arrivato Cioè rega vi ho paunato così al primo tentativo L'ho preso Sdrogo Come hai fatto? Non lo so Bastasio Caino Che fa scherci scherci con le bottone Scherci scherci A ritempe mia si giocava a ruppallone cazzo Si è fatti in vale rega No no rega aspetta un momento Un momento solo C'è un altro salto impossibile Visto? Vieni qua Zitta No Ma rega ma ero stra primo Ma sono stra stronzo Che cazzo fa Dread? Rega Figlio di puttana Figlio di puttana Vieni qui No Ma va bene vai avanti È giusto Sì Non arriva No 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 rega Rega No rega No rega Toppa al caso Cos'è l'albero? Cazzo no Cazzo no Fermate no rega Fermate no Vieni quà! Fermalo, fermalo vanillaotta Siamo alla seconda gara! NONONONONONONONONONONONONONONONONONONONONONONONONONONONONONONONONONONONONONONONO Ma mo' lo è finito SÍ Noooo E non si la canta Aaa SSky Guarda sembra una balena Sento proprio il cuore in gola E il cazzo in culo il cazzo in culo Checking out, on the prison bus this is it the apokes Ecco l'epoca! Ready or active WOOOOO Io qua rega direi che Mollura No mia quanto son forte Fermatelo rega Mollura regala sempre grandi emozioni No secondo me si è pure alzato dalla sedia Ha preso il microfono e manco Il microfono è vero Ho fatto così rega In tutto questo mi chiedo perchè la prossima gara Duri 9 km e 22 Via così si parte Credibile Motori accesi son già in K.O Cioi in carrera Dai rega ma c'ho l'adobbatore seriale apposso Unito che fa questa finta per cosa? Per disorientarmi? Fa le finte Io comunque penso di essere best cantautore Ita Cantautore bro L'ho scritta io scusami Fabio Mollura famoso cantante degli Imagine Dragons scusami Vai fuori dai coglioni Fuori così Vieni qui Ron Nooo Che cazzo era quel verso? Ho schivato un alberello Era il suono di quando scrivi un alberello Qual era? Quindi com'è? Nooo Nooo Si si la fine la fine Si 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 Cantaoni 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 sono ancora safe Cantaoni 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 Delu o Ron Dobbiamo scegliere che dobbare giusto? Io arrivo sempre all'ultima Se poi perdo ancora questa mi tira il culo però eh Ciao Delu No dai mo madonna Ma come sto volando al ritmo della notte Vieni qua Adesso prendo la scia E ti addobbo Pezzo di cane Anche io Ma pezzi di cani Bella così Nooo No nel fossato no però Ma raga è fottutamente andato nel furrone Ma ma Dredd veste fino a mano Nooo Ha preso il castello Ha preso il castello C'è cascato il pieno C'è una macchina color sbobba qua dietro Tiratela giù Oh cazzo Com'è Delu il tuo rimontone totale? Bastardo godo Nooo Dredd ti lanci i soldi come una puttana Vieni qua prendilo Si Ma perchè qua? Ragazzi non c'è più il ruolo No Dredd non fare più No Dredd no No Ma che cazzo Vai molo andiamo a prendere Delux Vai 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 Lasciami te Ma che cazzo vuoi fare? Vorresti passare No ragazzi ma puoi stare troppo corte per far Vorresti passare No raga Sopra la roccia Dai ragazzi ma non mi fa passare Mi stai schiaffando E cos'è qua sopra la roccia? Ma fa culo Ma Dredd ma che macchina c'ho? Non c'ho più le ruote No sto sudando Cristo sto sudando No raga ma dai INCRETIPILE I DIGIMON Oh gli scelgo mia la canzone Nooo Ho paura di mol... Oh Primo io però eh Non lo so Ti canti break in free Ti canti break in free Ti canti break in free Oh Cristo E melodica al punto giusto Intanto introduco a tutto il pubblico Ringraziandoli per questo Ennesimo Momento alto Della mia carriera E ringraziandovi già per i 30.000 Mi piace che avete lasciato in questo momento Ancora prima di sentire quello che andrò a fare Ok Madonna il test simone Madonna il test simone What the fuck Like the way the ocean just can't control Ma basta raga forco di due C'è l'infatti c'è Bravo La situazione è finita Grande Come era ragazzi? Ottima performance come sempre no? Sei il nuovo Zac Efron Era difficile però non prendere nemmeno una nota in tutta la canzone Mi faccio easy Vanessa Agence eh? Eh si si tranquillo Comunque signori Noi vi salutiamo Speriamo che vi siete divertiti Delu se ne esce salvo da questo giro Intanto qua partono gare che non giocheremo perchè abbiamo finito per oggi a farci del male Lasciate un bel mi piace Ragioniamo i 30.000 piaci per un prossimo episodio con un nuovo ospite Perchè Dread si è scampata bene devo dire oggi Votate magari lì nei commenti chi volete far passare questi secondi di tristezza nei prossimi video Hashtag DreadXFactor Ron visto che l'altra volta hai chiuso in falsetto stavolta chiudi con voce da tenore Ok Bello ragazzi al prossimo video FILEO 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 Ciao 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 Ciao